Domenica campana per la Tiger Brolo che nella 20ª giornata del campionato di Serie D giovanili si sposta a Frattamaggiore dove Alloy Agnello affronta la compagine di casa della Nerostellati Frattese. Subito la Tiger che parte meglio al minuto numero 2, guardate Di Senso che gran missile che fa partire dalla distanza, bravissimo Vitale, non sarà l'unico intervento del portiere classe 1995 che poco dopo si ripete, questa volta però molto più semplice perché la conclusione di Sani al minuto numero 3 è debole. Ancora Di Senso al minuto numero 10, la conclusione e si distende bene sulla sua sinistra Vitale, mette in corner. La Tiger però è devastante nei primi minuti, al 16esimo in questo caso ci prova Sani in due tempi, ancora una volta l'ottimo Vitale, si vede finalmente la Frattese al minuto numero 24, Marotta dai 25 metri ci prova, poi lo stesso Marotta su calcio d'angolo pesca Celiento che di testa da pochi passi non riesce a trafiggere Mannino, si rimane sullo 0-0 ma la Frattese si avvicina al gol e lo fa al minuto numero 32 con Marotta che viene forse sgambettato da Vincent Quadio secondo il signor Politi di Lecce e calcio di rigore, ammonito anche il difensore ivoriano. Il tocco non sembra esserci in realtà da questo replay, comunque il fischietto salentino decide che è penalty. Dal dischetto il capitano Costanzo batte Mannino con forza e precisione, quindi Frattese in vantaggio al 32esimo. Al 41esimo ancora una punizione di Marotta, la palla però si perde a lato, finisce così il primo tempo con la Frattese in vantaggio per 1-0 al cospetto di una grandissima Tiger che però apre ancora una volta meglio la ripresa. Di Senso pesca Sparacello sulla corsia di destra, Sparacello il traversone, poi di petto addirittura Sani trova il gol del pareggio 1-1 per la Tiger Brolo. Il gol siglato da Momo Sani, l'attaccante ghanese addirittura sovrasta con il petto Gervasio Costanzo e realizza il punto dell'1-1 al minuto numero 50. Grande esultanza per questo meritato pareggio giallonero, un pareggio che però durerà poco. Nel frattempo il traversone, poi guardate addirittura un gollonzo quasi fatto per la compagine di Frattamaggiore che perviene al nuovo vantaggio al minuto numero 53. In questo caso un mischia in area premia Celiento, il tocco da parte di Falanca è evidente, la trattenuta nei confronti del numero 9 bianconero, espulsione anche per Falanca, la conclusione dagli 11 metri di Celiento. Ancora una volta il gol del 2-1 per la Frattese, 2 rigori, 2 gol per la compagine campana che poi con Marotta sfiora in un paio di circostanze il 3-1. Qua su punizione il numero 10 non trova il bersaglio grosso, non lo trova neanche al minuto numero 61 dopo che Buona Volontà lavora bene un pallone sulla corsia di destra, Mora lo mette in mezzo, lo stesso Marotta con il sinistro a giro non riesce a colpire il palo lungo, si mette anche le mani nei capelli il numero 10 bianconero. La Tiger è in inferiorità numerica, al minuto numero 67 il direttore di gara, il signor Politi di Lecce, decide di estrarre il secondo rosso, in questo caso molto eccessivo nei confronti di Peppe Librizzi, quindi Tiger che dovrà giocare gli ultimi 25 minuti in 9 uomini e sotto di un gol, e allora ovviamente la Frattese ha ampi spazi, le praterie vengono aggredite a Celiento al minuto numero 85, la conclusione a giro del numero 9, la palla che però si perde a lato rispetto alla porta di Mannino. La Tiger è comunque orgogliosa, non ci sta a perdere all'89esimo, guardate che gran botta da parte ancora una volta di Sebastian Di Senso, la palla che si perde a lato di pochissimo, sfiora l'incrocio dei pali di Vitale ma finisce qui, vince la Frattese 2-1 sulla Tiger Brolo, una mano la dà anche il signor Politi di Lecce, la Tiger rimane in zona play out con 21 punti.